Imperatrice madre, dove mi avete mandato? Siediti. Inizia. L'asta di Pechino inizia ora. Primo lotto. Una pietra grezza dalla vecchia miniera di Akhant, Myanmar. Prezzo di partenza 100 milioni. 100 milioni. 120 milioni. Questo signore offre 120 milioni. 150 milioni. Bene, 150 milioni. Altre offerte? 200 milioni. Questo signore arriva a 200 milioni. Offro 300 milioni. Altre offerte? 300 milioni. Offro 400 milioni. Zia, questa pietra grezza ha venature verdi traslucide. A prima vista sembra che possa esplodere in colore. Se la compriamo, il prezzo potrebbe aumentare almeno 10 volte. Esplodere in colore? Quelle venature sono false, fatte con laser. Più false di un selfie di Chan. Jin Shanshan, di che stai blaterando? Ora che sei tornata nella nostra famiglia Jin, devi comportarti come una vera ereditiera. Smettila di dire sciocchezze e di metterci in imbarazzo. Ereditiera. La Jin Shanshan originale, della ricca famiglia Jin di Pechino. La vera ereditiera, cresciuta in campagna. Correva dietro alle galline felice. Tornata a casa, cercava di compiacere tutti, ma la ragazza finta, Suyumu, la perseguitò fino a ucciderla. Cavolo, perché dovrei fare la leccapiedi? Jin Shanshan. La sorellina Yumo, cresciuta con noi. Ha avuto un'educazione da signorina. Siamo come sorelle. Come osi insinuare cose su di lei? Esatto, non calunniare la sorella Yumo. Vedi, le leccapiedi non contano nulla. Poi dirà che la pietra ha aura di drago. Che porterà? Fortuna alla famiglia per 10 anni. Aura di drago? Meglio contare su di me. 400 milioni. Altre offerte? Sia, questa pietra aura di drago è di buon auspicio quest'anno. Se la compriamo, porterà alla nostra famiglia Jin fortuna finanziaria per almeno 10 anni. L'aveva proprio indovinato. Se credessimo alle calunnie di Suyumu e comprassimo questa pietra a caro prezzo, la famiglia Jin non solo fallirebbe, ma diventerebbe lo zimbello dell'alta società di Pechino. Allora, la mia mamma elegante e il mio fratello ricco ereditiero dovrebbero andare in club a ballare sui pali per pagare i debiti. L'ex ricca signora di Pechino, costretta a lavorare col figlio, finendo per diventare la star del night. Invecchia anche una Ferrari, ma è sempre una Ferrari. Jin Shanshan, di che stai blaterando ora? Fallimento? Ballare? Cioè? Ah. Mamma, non ho parlato. Già, non ha aperto bocca. Allora come abbiamo sentito la sua voce? Forse erano i suoi pensieri? Mamma, ho controllato. Sul nostro conto ci sono solo 400 milioni. Come solo 400 milioni? Dovrebbero essercene 800. Forse l'azienda ha problemi? Se investiamo tutto in questa pietra, se il flusso di cassa si esaurisce, la nostra famiglia rischia seriamente di andare in bancarotta. Forse è meglio lasciar perdere questa pietra. Il presidente Wang ha offerto 400 milioni. Ci sono altre offerte? Sia, devi aggiudicarti questa pietra, subito. 400 milioni, una volta. 400 milioni, due volte. 400 milioni, tre volte. Congratulazioni al presidente Wang per l'acquisto del minerale grezzo di Akhant a 400 milioni. Sia, come hai potuto rinunciare in un momento così cruciale? Shanshan, secondo te, quale pietra tra quelle sul palco vale la pena di essere acquistata? Jin Shanshan è solo una ragazza di campagna appena tornata, che non sa distinguere il vetro dalla giada. Come potrebbe capire qualcosa di scommesse sulle pietre? Quella lì, mi piace, ha un aspetto promettente. Signorina, questo è solo uno scarto. È sicura di volerlo? Sì, proprio quello. 800.000 per uno scarto. La signora Jin offre 800.000. Ci sono offerte più alte? 800.000, una volta. 800.000, due volte. 800.000, tre volte. Aggiudicato. Jin Shanshan, quella zoticona, è appena tornata e ha già scombussolato i miei piani. E zia ha addirittura dato retta alle sue sciocchezze, spendendo 800.000 per quella robaccia. Bene, visto che vuoi tanto metterti in mostra, ti farò avere tutta la scena che desideri.
La sorellina Shan Shan è davvero una persona particolare. Ha scelto una pietra dalla forma così strana. Ma visto che ormai l'ha acquistata, perché non la tagliamo subito? Per farci tutti un'idea? Il signor Jin affida il compito a una ragazza di campagna che non capisce nulla. HMPH. Secondo me, chissà cosa riuscirà a tirare fuori. Forse, proprio un pezzo di terra. Ah! Va bene, Suyumo ha ragione. Dovremmo proprio far vedere a tutti. Maestro, voglio tagliare la pietra. Guardate, è un drago imperiale. Congratulazioni alla signorina Shan Shan per aver scelto la varietà superiore di drago imperiale. Impossibile. Deve aver avuto una fortuna incredibile. Esatto, lei non capisce nulla di scommesse sulle pietre. Poco fa ha detto che il minerale grezzo di Akant era una pietra senza valore. Sciocchezze. Ragazza, dimostri proprio di non capire. Tagliate la mia pietra di Akant, fatela vedere a tutti. Così capirete cos'è un vero tesoro. Impossibile. La pietra di Akant del presidente Wang è davvero una pietra comune. È impossibile. I miei 400 milioni. Grazie a Shan Shan. Altrimenti i soldi della famiglia Jin sarebbero andati in fumo. Stavo quasi per andare a fare la spogliarellista sul palo. Quello che ha detto la sorella Shan Shan era vero. Possibile che la sorella Yumo voglia farci del male? Stai mentendo. Non è altro che una ragazza appena tornata dalla campagna. Come potrebbe essere più brava di me nel valutare le pietre? Suyumo, hai quasi mandato in bancarotta la famiglia Jin. E ancora fai la testarda. Osi ancora chiamarti la prima talentuosa della capitale? A mio parere, sei la prima a far perdere soldi. Ehi, signorina Jin, anzi, maestra Jin, potrebbe aiutarmi a scegliere qualche pietra. Ehi, maestra Jin, scelga una pietra anche per me. Va bene. Anche per me. Anch'io. Sono arrivato prima io. Ehi, calma, calma, niente fretta. Ce n'è per tutti, per tutti. Prima la tua, poi la tua. Andiamo. Questa è tua. Prendila. Jin Shan Shan. Lo Zani non ti lascerà andare. Zanie, c'è un problema. Qualcuno ha violato le regole della casa d'aste, aiutando gli altri a valutare le pietre durante l'asta. Andiamo a incontrare questo illustre ospite. Maestra Jin, un verde imperiale così puro. Non l'ho mai visto prima. È incredibile, signorina Jin. Grazie davvero. Grazie, signorina Jin. Zanie è arrivato. Dicono che sia spietato, giovanissimo e diventato l'erede della famiglia più ricca della Cina. La sua apparizione sarà forse perché la ragazza Jin ha aiutato altri clienti a valutare le pietre, disturbando le regole della casa d'aste. Chi è che ha messo sottosopra la nostra casa d'aste? Che volto autorevole. Non solo addominali da fare invidia alle boy band, ma è anche vergine. Esiste davvero una tale meraviglia nel mondo? Ha le fossette? No, chi è lei? Come fa a sapere che sono vergine? Zanie, la persona che ha disturbato l'ordine dell'asta. È Jin Shan Shan. Sei tu che hai creato problemi nel mio locale. Non ho creato problemi, santo cielo. Il lampadario di cristallo sul soffitto sta per cadere. Questo boss è proprio privo di buonsenso? Si è messo proprio in quel punto sfortunato. Io che ero appena diventata una ricca ereditiera. Non ho fatto in tempo a godermela che mi hanno spappolato il cervello. Che modo orribile di morire. Oh, Jin Shan Shan, che stai dicendo? Questo lampadario di cristallo, come fa a cadere? Non solo rovini la mia festa, ma osi anche maledirmi. Io...
Strano, sento l'impulso di avvicinarmi a lei. Non ci credo, il signor Zan che non sopporta nessuno. Si fa abbracciare da una donna. È noto per odiare le donne. Tra poco non sarà che... Il boss è severo, ma gli addominali sono piacevoli al tatto. Peccato che abbia questo grave problema con le donne. Signor Zan, sta bene? La sorellina Shanshan è appena arrivata dalla campagna. Non sa ancora come funzionano le cose. Prima ha dato consigli agli ospiti, poi ha quasi fatto sì che lei fosse colpito dal lampadario. Ma di sicuro non è stato intenzionale. Se vuole punirla, io, come sorella maggiore, sono disposta a subire la punizione al posto suo. Tu chi sei? Mi chiamo Suyumo, sono la fidanzata di suo nipote, Shani Chen. Lei è la seconda figlia dei Jin, appena riportata dalla campagna. Jin Shanshan. Sia, convinca la sorellina a scusarsi subito con il signor Zan. Forse, visto che ci conosciamo, la lascerà andare. Suyumo è imparentata con il signor Zan? Ora di sicuro mamma proteggerà questa finta ingenua e mi costringerà a inginocchiarmi per chiedere scusa. Basta. È stato Shanshan a salvare il signor Zan. Perché dici bugie? Se continui, ti caccio dalla famiglia Jin. Sia, io. Questa Suyumo è così malvagia da voler far del male a Shanshan? Dobbiamo stare attenti, fratello maggiore. Perché la sorella Yumo è diventata così falsa all'improvviso? Non vorrà davvero farci del male? Forse perché Shanshan è appena tornata. Ha paura di perdere i favori e l'amore si è trasformato in odio e gelosia. Quindi sei la seconda figlia dei Jin. Jin Shanshan. Sì, Grazie per avermi salvato, signorina Jin. Però... perché hai violato le regole per aiutare un ospite? E disturbato l'ordine dell'asta di pietre preziose? non ho fatto niente. Ho solo indicato alcune. Pietre che mi piacevano. Chi poteva sapere? Che erano tutte di qualità superiore. La fortuna è un reato? Questo Zhan Juniao non solo ha problemi di vista, ma anche di cervello. La famiglia Zhan è nel business di antichità e pietre preziose da anni. Eppure non ha notato un'enorme contraffazione di pietra di Bakang nel suo stesso campo. L'hanno venduta per 400 milioni. Chiaramente una trappola interna. Invece di ripulire casa, si concentra su queste sciocchezze. Presto! La famiglia Zhan sarà svuotata dalle spie interne e lui sarà spedito all'estero a vendere organi. Cosa hai detto? Quali spie? Quali organi? Oh, non parlare. Mamma, non ho detto niente. Sospettavo da tempo una talpa nella famiglia, ma non ne ho parlato con nessuno. Come fa questa ragazza appena tornata dalla campagna a sapere queste cose? Oh, signor Zhan, mi dispiace tanto. La nostra Shanshan è appena tornata dalla campagna. I suoi modi sono un po' rozzi, considerando che ti ha salvato la vita. Perdonala questa volta. Andiamo. Fermi. È finita. Il signor Zan sarà furioso. Hai sconvolto l'asta del signor Zan e pensi di andartene? La seconda figlia dei Jin si è cacciata nei guai. Jin Shanshan, il signor Zhan è famoso per essere spietato. Oggi mi hai rovinato tutto. Lascerò che il signor Zhan si sbarazzi di te, stupida contadina. Le contadine dovrebbero restare nel fango. Ho detto che potete andare. MMH? Ah, Quello. questo. Oggi, per il favore di avermi salvato la vita. Io, Zhan, lo terrò a mente. Solo che qui all'asta non ci sono molti regali degni. Ti prego, signorina Jin, di accompagnarmi al mio club di collezione privato per scegliere alcune antichità. Come ringraziamento. Il signor Zan non solo non ha punito Jin Shanshan, ma le regalerà anche degli antichità. Come ringraziamento. Questo è ancora il Zan Ye che conosco. La sorellina Shanshan è appena stata portata dalla campagna. Non sa nulla di conoscenze antiquarie. Se sbagliasse la scelta, non sarebbe un disprezzo della tua buona volontà. Cosa vuoi fare? Sapevo che c'era un'opportunità. Io, nella famiglia Jin ho sempre studiato. Conoscenze da dama, anche di antiquariato sono un po' esperta. Perché non? Lasci che sia io a scegliere al posto tuo. Tu... Se il presidente Jin avesse dato retta alle tue parole prima e avesse acquistato quella pietra grezza di Akant, ora la famiglia Jin, probabilmente sarebbe già in procinto di fallimento. E osi ancora dire di essere esperta di antiquariato? La famiglia Zhan ha un profondo patrimonio. C'è un vaso Yuan Qingua, con manici a forma di drago e figure umane, un tesoro di inestimabile valore. Una rarità estrema.
Se la famiglia Jin fallisse, potrei venderlo per saldare i debiti e continuare a fare la ricca. Come dovrei chiedere a Zhang Juniao che voglio questo? Shan Shan, assolutamente no. Questo vaso Yuan Qingua, con manici a forma di drago e figure umane. Quello è il cimelio di famiglia degli Zhan, di grande importanza. Come puoi chiederlo? Mamma, come sapevi che volevo questo? Presidente Zhan, l'oggetto che desiderava è stato portato. Signorina Jin, questo pezzo della collezione è un tesoro che la nostra famiglia Zhan conserva da molti anni. Guarda, ti piace? Wow. Questo è davvero. Questo non è il cimelio di famiglia degli Zhan, il prezioso vaso Yuan Qingua. Sì. Zhanye l'ha davvero portato per regalarlo a Shan Shan. Zhanye, come sapevi che volevo questo? Mi capisci anche troppo. È il tuo gusto che è buono. Mmat, visto che sei così generoso, allora, non mi trattengo. Andiamo. Mamma, torniamo a casa. Presidente Zhan, allora la ringraziamo. Andiamo, andiamo. Allora, grazie Presidente Zhan. Jin Shan Shan, hai osato far regalare a Zhan Ye il cimelio di famiglia. Me la pagherai? Presidente Zhan, la vecchia signora dice che questo vaso Yuan Qingua è il cimelio di famiglia lasciato per la futura padrona della famiglia Zhan. Eppure l'ha regalato a una ragazza della famiglia di secondo ordine appena portata dalla campagna. Ne vale la pena. Appena arrivata nella capitale, ha saputo individuare a colpo d'occhio la nostra. La questione del traditore in casa Zhan, come poteva salvarmi la vita. Nel momento in cui il lampadario stava cadendo, credi che lei sia una persona mediocre? Questo. Nonno Zhan in tutta la vita non ha mai lodato nessuna donna. Forse nonno Zhan. Dio della ricchezza, proteggi la famiglia Zhan, che la fortuna ci arrivi da ogni parte. Meglio ancora, fai sì che mio nipote si innamori di nuovo. Il Dio della ricchezza può occuparsi di così tante cose? Pronto? Signora, una notizia grandiosa. Nonno Zhan, single dalla nascita, finalmente si accoppierà. Cosa? Juniao ha regalato il vaso prezioso alla seconda figlia della famiglia Jin, Jin Shan Shan. Sì. Ah, fantastico! Dammi l'ordine di iniettare capitali nella famiglia Jin. Voglio sostenere personalmente l'assemblea annuale dei Jin. Sì, signora. MMH. Ah, il dio della ricchezza si è davvero manifestato. Ha dato a mio nipote una moglie. Strano, chi sta parlando male di me alle mie spalle? Non sarà la regina madre? Ancora arrabbiata che mi insulta dal cielo? Com'è possibile? Tutto procedeva secondo i piani. E poi è stato sconvolto da quel contadino. Mamma, credi che Shan Shan sappia che quel vaso Yuan Qingua prezioso è sempre stato il pegno di famiglia che la famiglia Zhan dona, solo dopo aver scelto la futura sposa? Cosa hai detto? Nangxi, com'è andata l'asta oggi? Ho sentito che c'era un grezzo di Akkant. Vieni qui, oggi nostra figlia all'asta. L'ha ottenuto. Vieni, fammi vedere. Ah, questo è il pegno di famiglia dei Zhan, il vaso Yuan Qingua prezioso. Esatto. Ah. Yumo non delude le aspettative della nostra famiglia Jin. È stata allevata con cura, una brava ragazza. Questo gusto sta davvero migliorando sempre di più. Ah! Io dico, Jin Shan Shan, devi correggere quelle tue abitudini campagnole e disordinate. Devi imparare bene da Yumo le regole e l'occhio dell'alta società. Ah. Questo è mio padre parziale, il genero che è entrato in famiglia. Devi imparare dalla tua cara Yumo. Oggi, per poco non ci faceva spendere 400 milioni per un sasso rotto. Oh, com'è successo? Ah, papà, oggi all'asta. Yumo si è innamorata di un grezzo di giada di Pakant da 400 milioni. Ha insistito per convincere la mamma ad aggiudicarselo. Fortunatamente Shan Shan ha scoperto che era falso, altrimenti la nostra famiglia sarebbe andata in rovina. Esatto, e inoltre Shan Shan oggi ha anche salvato la vita del presidente Zhan. Questo prezioso vaso Yuan Qingua è il regalo di ringraziamento che il presidente Zhan le ha fatto.
Ah, questo. Ah, com'è potuto succedere? Yumo, d'ora in poi devi essere più prudente nelle tue azioni. Ah. Jin Shanshan, per quanto riguarda l'accaduto di oggi, ammetterò che sei stata fortunata, ma devi comunque imparare le regole. Devi imparare bene da Yumo. Smettila di portare quei tuoi modi rozzi e provinciali a disonorare la nostra famiglia Jin, hai capito? Sì, papà, ho capito. Ah, uno che all'inizio ha pagato le tasse universitarie, con i soldi raccolti dal villaggio. Uno zoticone che ha vissuto alle spalle degli altri per decenni. Ora fa lo splendido come cittadino e difende sempre gli estranei. Ma non è colpa del vecchio se è così di parte. Gli occhi di Suyumo sono identici a quelli del suo primo amore. Solo la mamma è all'oscuro di tutto e crede ancora di essere la sua prima fidanzata. Cosa? Quindi papà aveva un primo amore? Jang Yoon-che? Che ti succede? Shanshan è tornata da più di un mese. Non solo non ti interessi a lei, ma aiuti anche questa Suyumo a prenderla in giro. Chi è la tua vera figlia? Ah, moglie, piano, fa male. Ah, questo, io, è che in azienda sono molto occupato. Non ho tempo. Certo che non hai tempo, anche se oggi è mezzogiorno. Eri già all'aeroporto, sei riuscito a trovare il tempo. In macchina al ritorno, per fare sesso con il maggiordomo, a fare l'amore in pieno giorno. TSK, TSK, TSK. Il segno di fragola sul collo del maggiordomo Jang è fin troppo evidente. Non muoverti. Cos'è questo? Chi è che ti ha fatto questi segni rossi? Signora, prima lascia la mano. Questa è una mia questione privata. Padrone? Nan 11, calmati. Anche se il maggiordomo Jang è un domestico, ha comunque la sua dignità. Davanti ai bambini, trattenerlo e interrogarlo così non è molto appropriato, no? Jang Yoon-che, qui non hai diritto di parlare. Oggi devi spiegarmi chiaramente questa faccenda, altrimenti imballa le tue cose e vattene subito. Signora, la servo da 20 anni. Che tipo di persona sono io? Non lo sa ancora. Come può umiliarmi così? Ti sto umiliando? Guardati che cosa vergognosa. L'hai fatta tu e ora dici che sono io ad umiliarti? Sia, calmati prima di tutto. Maggior Jang, mi ricordo che poco tempo fa è venuto un signore di mezza età. Ti ha portato le lenzuola e avete chiacchierato pure tanto volentieri, vero? Vi state frequentando, vero? Sì, è proprio lui. Oddio, insomma. Abbiamo entrambi questa età, se lo diciamo. Non temiamo che la gente ci prenda in giro. Signora, non pensavo che sarebbe nato questo grosso malinteso. Vi faccio proprio una brutta figura. Va bene, vattene e aspetta fuori adesso. Questa Suyumo protegge così tanto il maggiordomo Jang. Non è che ha paura che in futuro non ci sia più nessuno che droghi mio fratello? Dopo il fallimento della famiglia Jin, con l'intelligenza di mio fratello, potremmo anche riprenderci, ma è stato drogato per tanto tempo. Ora ha la mente confusa e deve perfino vendersi per ballare sulla lap dance. Sono stato drogato. Non c'è da stupirsi che ultimamente sia sempre intontito. Mio fratello è l'erede del gruppo Jin, ma è sempre stato considerato da Jang Yoon-che come una spina nel fianco. Solo eliminando mio fratello, la società finirà in modo giustificato. Nelle mani di Jang Yoon-che. Cosa stai dicendo? Sono papà e Yumo che si sono alleati per rovinarmi. Bastardo Jang Yoon-che, io e te abbiamo passato decenni insieme e tu hai fatto alle mie spalle una cosa così sporca. Indaga subito, mio padre e Suyumo, nell'ultimo anno, tutti i loro acquisti di farmaci. Se Suyumo e Jang Yoon-che riusciranno nel loro piano malvagio all'asta e faranno fallire mamma, mio fratello rimarrà con il cervello rovinato dal veleno. King è ancora piccolo e io sono solo una ragazza di campagna che non può ribellarsi. A quel punto tutti i beni della famiglia Jin finiranno, non c'è dubbio, nelle mani di Jang Yoon-che e Suyumo. Vero? Smetti di bere. Che succede? Mi hai spaventato, zio. Signora. È arrivato I-Chen. I-Chen, come mai sei venuto? I miei genitori mi hanno mandato qua per parlare insieme. Del matrimonio tra le nostre due famiglie. Ah. Sì, giusto. A proposito di questo fidanzamento, originariamente, vogliamo che Suyumo sposi te come figlia della famiglia Jin, però mia figlia Jin Shanshan è tornata, quindi penso che questa sposa forse si potrebbe. Questo è il nipote di Zhan Juniao, il ragazzo di Suyumo. A quanto pare, il bambino nella pancia di Suyumo è suo. Suyumo è incinta. No, questo Shen I-Chen ha l'apparenza. Sembra un gentiluomo, ma in realtà è molto donnaiolo.
Ha provato di tutto. Non si interesserebbe mai a Suyumo. Quella. Gelida manipolatrice. Signora, il matrimonio tra me e il fratello Chen è stato deciso già tanto tempo fa, no? Perché volete cambiarlo all'improvviso? Già, Nano XI. Cambiare persona adesso. Non è molto appropriato, vero? Aspetta, Suyumo non ha affatto. Questo playboy sta solo usando la scusa di amare Shani Chen per nascondere la sua relazione segreta con un altro uomo. Il padre del bambino che porta in grembo è in realtà... Jin Shanshan, lo sai davvero cosa stai dicendo? Di che cosa stai parlando? Jin Shanshan, una ragazzina di campagna come te. Non importa quanto mi corteggi, non acconsentirò mai. Solo una ragazza come Yumo, cresciuta in una nobile famiglia colta, è degna di essere la moglie di me, Shani Chen. Prima di adesso ero davvero una pazza coda di Shani Chen, coda che fa la leccaculo. E alla fine non ottieni niente. Il fratello Chen è così bravo. È normale che anche una ragazza lo piaccia. È proprio naturale, dopo tutto. Jin Shanshan, ti consiglio di avere un po' di autocoscienza. Non accetto qualsiasi tipo di persona. Il mio fidanzamento con Yumo ha tempo debito il mio stesso zio. San Juniao verrà di persona a confermarlo. Davvero? Bene, è fantastico. A chi interessa un playboy come te che va in giro a flirtare? Tu e Suyumo state insieme e non vi separate più. Uno che va in giro a dare attentati, l'altra che porta in grembo il figlio di un altro. Siete fatti l'uno per l'altra. Proprio una coppia perfetta. La nostra Shanshan. Troverà sicuramente qualcuno di meglio, visto che voi due vi amate. Organizzate pure il matrimonio al più presto. Vi amate? Sposatevi appena possibile. Va bene, signora. Ichen, visto che sei venuto fin qui, allora mangiamo qualcosa prima di andartene. No, zio, ho un'emergenza improvvisa. Devo occuparmene subito. La prossima volta verrò appositamente a trovarvi e discuteremo nel dettaglio i preparativi del matrimonio, ok? Vado, Yumo, a presto. Zio, zia, vado ad accompagnare i Chen. Vai. Accidenti. Quindi il bambino di Suyumo è di papà. Non c'è da stupirsi che sia così ansioso di maritarla. Vuole far fare a qualcun altro. Da padre inconsapevole. Ehi, zietto. Com'è andata con la famiglia Jin per il fidanzamento? Quella Jin Shanshan. Zietto, quella Jin Shanshan è solo una patetica ossessionata. Prima non mi mollava mai e oggi voleva che il presidente Jin cambiasse il fidanzamento con Yumo. L'ho rifiutata subito. Ossessionata? Si comporta così con tutti. Ehi, qualcuno! Fate seguire Jin Shanshan. Voglio sapere ogni suo spostamento. Sì. Zietto, allora io vado. Juniao. Nonna. Questo è il corredo nuziale preparato per il tuo matrimonio combinato con la famiglia Jin. Vedi se è sufficiente. Matrimonio combinato? Non ci vado. Mi trattate come una pedina. I sentimenti non si possono forzare. Matrimonio con la famiglia Jin. Con chi? Con la seconda figlia che la famiglia Jin ha ripreso dalla campagna. Jin Shanshan. Chi altri? Altrimenti manda tuo nipote Chen. Va bene, nonna. Scusa se ho alzato la voce. Questo matrimonio combinato è un legame familiare. Ne ho la responsabilità. Aia. Nano XI, c'è un problema urgente con un ordine aziendale. Devo occuparmene subito, ok? Che ordine è così urgente? Non mangi nemmeno. Questo ordine riguarda la colonna portante delle performance aziendali per tutto l'anno prossimo. Deve essere gestito subito. Tranquilla, torno appena finisco. Vado. Mamma, allora non mangio l'incio. Vado in camera a farmi una doccia. Oh, va bene. Mamma, fratello maggiore, anche voi potete sentire. I pensieri della sorella Shanshan, anche tu li hai sentiti? Sì, e tu? Mamma, anch'io. Allora, prima Shanshan ha detto che papà e Yumo hanno cospirato per drogarmi. Non sarà mica vero? Vero o falso? Basta controllare. MMH. Andiamo nella stanza di Suyumo a verificare. Andiamo. Mamma, ho quasi rivoltato la stanza di Yumo. Sottosopra,
ma non ho trovato niente. Mamma, forse Shanshan ha frainteso? A me non sembra che papà e Yumo siano quel tipo di persone. Possibile che Shanshan si sia sbagliata davvero? Mamma, ma voi cosa state facendo? Una pulizia generale nella stanza di Suyumo? Shanshan, forse hai frainteso. Tuo padre e Suyumo abbiamo rivoltato questa casa. Quasi sottosopra, ma non abbiamo trovato nessuna. Traccia del loro tradimento. Quale fraintendimento? Non mi sbaglio, mamma ingenua. Quella volpe e quel vecchio hanno già eliminato le prove. Anche se sollevaste il tetto, non trovereste mezzo indizio. Però, quei due amanti clandestini sanno davvero divertirsi. Hanno osato fare sesso in macchina nel parcheggio sotterraneo del gruppo Jin. Cosa hai detto? Ah, Parla. Dai, continua. non ho detto niente. Ah sì, mamma, ieri non hai detto di aver lasciato un anello nel parcheggio dell'azienda? Ah sì, è quell'anello. È il cimelio di famiglia dei Jin, accidenti. Devo trovarlo subito. Venite entrambe con me. Voglio vedere se quello che dici è vero o falso. Dai, andiamo. Quella Jin Shanshan. Ci ha scombussolato i piani appena tornata. La nostra faccenda non sarà stata scoperta da lei? Che potrà mai fare quella ragazza di campagna? Stai tranquilla. La famiglia Jin sarà presto nostra. Sei davvero in gamba. E... Direttore Jin, cosa ci fate qui così tardi? Jang Yun-ke. È in macchina? Il direttore Jang è in macchina. Deve gestire una questione urgente. Non vuole essere disturbato da nessuno. Lavorare in macchina? Mi prendi in giro? Fatti da parte. Hai sentito? Spostati. Direttore Jin. Sto solo seguendo gli ordini. Non mettermi in difficoltà. Va bene per un lavoratore come me. Io ti metto in difficoltà. Allora dimmi la verità. Chi c'è davvero in quella macchina? Che casino! Sembra che stia per succedere qualcosa di emozionante. Sta per arrivare. Fate largo. Cosa state facendo? Nan 11. Voi due. Sia, Yuan-su, fratello, cosa ci fate qui? Ho accidentalmente messo in disordine i documenti di zio. Sto riordinando. Esatto. Vedi? Non c'è niente di sporco come dicevi tu. Perché hai gettato fango su Yumo? Io MMH? non ho detto niente. Piuttosto è Suyumo. Non dovevi accompagnare Sheni-chan? Cosa ci fai qui? Suyumo, cosa sta succedendo? Sì, Yumo. Perché sei nell'auto di tuo zio? Sia, è così. Zio ha appena avviato una nuova collaborazione. Il cliente conosceva proprio il fratello Ichen. Zio ha voluto fare da tramite, così siamo venuti insieme. E Sheni-chan? Dov'è? Ichen è appena partito. Se non ci credi, guarda. Su questo documento c'è anche la firma di Ichen. Mamma, la firma del fratello Ichen è qui. Non ci sono problemi, sicuro. Sì, forse è stato davvero un malinteso su papà. Forse dovremmo tornare a casa e non disturbare papà al lavoro. Che due fratelli ingenui. Se sapessero che le mutandine di pizzo rosso della vostra cara Suyumo sono ancora nascoste sotto il cuscino, vi mettereste a piangere in bagno. Cosa c'è nascosto sotto quel cuscino? Cosa vuoi che ci sia? Nan 11. Non pensarci troppo. Devo ancora occuparmi degli ordini. Di cosa hai paura? Mamma, la sorella Yumo è svenuta. Cosa aspettate? Portatela a casa subito. Ogni volta che succede qualcosa, fa la vittima o sviene. Con questa recitazione. È un peccato che non faccia le serie brevi. Dottor Jang, come sta? La signorina Yumo non ha nulla di grave. Solo che non ha mangiato e, per l'emozione, ha un po' di ipoglicemia. Quindi Suyumo aspetta un figlio da papà? Non c'è da stupirsi che abbia tanta fretta di farla sposare. Il bambino che porta in grembo sta bene? Direttore Jin, forse si sbaglia. Ho appena controllato attentamente. La signorina Yumo non è incinta. A quanto pare, ho frainteso Yumo. A Kim DF. Papà si è messo d'accordo con il dottor Sao fin dall'inizio. Non avrebbe mai rivelato che Suyumo è incinta. Cosa hai detto? Direttore Jin, abbiamo scoperto che il direttore Jang ha acquistato ripetutamente, nell'ultimo anno, farmaci che danneggiano il sistema nervoso centrale. L'uso prolungato porta a deterioramento cognitivo e confusione mentale. Dopo il fallimento della famiglia Jin, con l'intelligenza di nostro fratello maggiore, avrebbe potuto risollevarsi, ma è stato drogato a lungo. Confuso, costretto a vendere il suo corpo, a ballare sulla pertica. Ancora una volta, aveva ragione.
Jin Shanshan, la finisci o no? Prima hai sparso fango su Yumo. Ora calunni il dottor Zhao. Non sarai contenta? Finché non avrai messo sottosopra questa famiglia, vero? Mamma, Yumo non si sente bene. Usciamo, non disturbiamo il suo riposo. Yumo, riposati. Farò preparare qualcosa da mangiare dal maggiordomo. Com'è possibile? Come fanno a saperlo? Ciò che è successo in macchina? E a dubitare della nostra relazione? È Jin Shanshan. Quando Nan XI si è infuriata, ha detto chiaramente che Jin Shanshan ti stava gettando fango addosso. Deve averci spiato di nascosto. Jin Shanshan, ancora tu? Sa troppo. Dobbiamo agire subito. Pronto? Il piano è cambiato. Agiamo in anticipo. Jin Shanshan, ti avverto. D'ora in poi, stai al tuo posto e tieni chiusa la bocca. Smettila di accusare falsamente Yumo. Ah, mamma, sono sempre stata a posto. Non ho detto nulla. Mamma, calmati. La situazione potrebbe non essere così semplice come pensi. Shanshan, porta Kingyi in camera a riposare. Devo parlare con mamma. Oh, andiamo. Yuanzu, cosa sta succedendo esattamente? Shanshan dice che papà, insieme a Yumo, mi ha drogato. Ho fatto controllare dal mio assistente. Scopriamo che papà, nell'ultimo anno, ha effettivamente acquistato più volte farmaci che danneggiano il sistema nervoso centrale. Quindi, ciò che dice Shanshan. Potrebbe essere vero. Ci ho pensato bene. Papà e Yumo ultimamente sono davvero strani. Forse che si sono alleati per svuotare le fortune della famiglia Jin. Non è una voce senza fondamento. E adesso cosa dovremmo fare? Non possiamo sottovalutarlo, che sia vero o falso. Mamma, il gruppo Jin è stato fondato da te con le tue stesse mani. Perché non riprendi in mano il controllo del gruppo Jin con questa occasione? E nel frattempo indaga sulla verità dei fatti. Va bene? Dopo che il giovane Chen se n'è andato, i membri della famiglia Jin sono andati al parcheggio sotterraneo per sorprendere gli amanti, ma non hanno trovato niente. Uff, è ovviamente un'invenzione. Ma signor Zhan, abbiamo trovato quella macchina. C'è un video della dashcam che ha registrato Jang Yunke e su Yumo mentre tradivano, tutto quanto. La faccenda comincia a diventare interessante. Vai a darlo a Jin Yuanzu. Sì, signore. Jin Shanshan, questo spettacolo. Io ti do una mano ad alimentare il fuoco. Vediamo fino a che punto arriverai a bruciare. Jun Yao. Nonna. Ho sentito che ti stai interessando molto alla famiglia Jin ultimamente, e proprio fra qualche giorno ci sarà un grande spettacolo a casa Jin. Vieni con nonna a vederlo. Nessun problema. Nonna. Mamma, perché ci hai svegliato così presto per fare colazione? Ora che ci siamo tutti, oggi voglio dichiarare solennemente che da oggi in poi riprenderò ufficialmente il controllo del gruppo Jin. Non va bene. Su Yumo, che cosa vuol dire? Signora, lei soffre da sempre di nevrastenia cronica. Gli affari della compagnia sono complicati. Temo che la sua salute non ce la faccia. Giusto Nan XI, è passato così tanto tempo da quando te ne sei andata dalla compagnia. Il business si è aggiornato completamente. Se ora torni indietro, devi ricominciare da capo, riapprendere tutto. È davvero troppo. Faticoso per te. Una volta ho iniziato da zero da sola e sono riuscita a portare la Jin in borsa. Ora sto solo riprendendo il controllo. Che difficoltà c'è? Invece voi due, che reagite così forte, non è che avete paura di qualcosa? Certo che hanno paura che venga fuori la verità, questa coppia di amanti clandestini. Da un lato trasferiscono segretamente i beni della compagnia, dall'altro usano il parcheggio sotterraneo, come una suite gratuita. Hanno già sperimentato ogni sorta di posizione e non si sono nemmeno accorti che c'era la dashcam in macchina. E poi, la nevrastenia della mamma è stata causata da loro. Per far uscire la mamma dalla compagnia, hanno fatto sì che il dottor Zhao mettesse della droga nelle medicine che le prescriveva. Ho deciso. Oggi torno in azienda e riprendo il controllo della Jin. Sarò molto impegnato nei prossimi tempi, per il gala di fine anno di quest'anno. Saranno Shanshan e Yuanzu a organizzarlo al posto mio. Va bene. Sì, mamma. Nan XI, non avevi promesso che l'avrebbero organizzato io. E Yumo. Oh, Shanshan è appena tornata dalla campagna. Non conosce l'etichetta dell'alta società. Yuanzu è ancora giovane, manca di esperienza. Se lasciassero a loro il gala e qualcosa andasse storto, la nostra famiglia Jin diventerebbe lo zimbello dell'alta società di Pechino. Esatto, sia. Inoltre, a questo gala, verranno anche il signor Zhan e la signora Zhan. Hanno accettato di partecipare per via del fidanzamento tra me e Chen. Se fosse Shanshan a ospitare, non verrebbero affatto. Se il gala fosse un fallimento, sarebbe la faccia della famiglia Jin a essere sminuita. Non è affar tuo di cui preoccuparti, su Yumo. Le questioni della famiglia Jin non sono affar tuo. Io? Non è questo che intendevo. Allora cosa intendevi? Ho finito di mangiare. Vado via. Buon appetito a tutti.
Nan XI, anche Yumo aveva buone intenzioni. Dirlo così davanti ai ragazzi. Non è stato un po' troppo? Cosa? Ti dispiace se le dico due parole? Non è mica la tua amante, per caso? Stai dicendo cose sempre più assurde. Va bene, facciamo come vuoi tu. Le questioni relative al banchetto le lasceremo a Yuan-Su. E Shan-Shan. Ho finito di mangiare. Shan-Shan, mangia di più. Grazie. Jin Chuan, grazie mille per oggi. Grazie per avermi riaccompagnata a casa così tardi. Mamma. Chi è questo? Oh, questo è lo zio Song Jin Chuan. Anche lui mio compagno di università. Ah, Jin Chuan, questo è il mio figlio maggiore, Jin Yuan-Su. buonasera, zio Song. Yuan-Su. Nan XI parla spesso di te. Davvero un giovane di talento e di bell'aspetto. Troppo gentile. Lo zio Jin Chuan, sai, è un avvocato internazionale di prim'ordine, specializzato in casi di tutela patrimoniale. È estremamente competente e questa volta è tornato appositamente per aiutarci nella liquidazione dei beni e permettermi di prendere in mano il controllo della Jin in modo fluido. Ti prego. Questa è mia figlia, Jin Shan-Shan. Questo è lui che ama segretamente tua madre. Da tanti anni. Song Jin-Shan. Ai tempi era lo studente modello e il bel ragazzo del campus conteso da tutti. Ma non si è sposato per tutti questi anni per tua madre. Però, tua madre non si era resa conto che a causa di un compagno di università, Jang Yun-Ke, aveva già trascinato Song Jin-Chuan su questa barca cattiva. Che Song Jin-Chuan compaia in questo momento non è per portare aiuto nel momento del bisogno. È chiaramente, come la volpe che va a fare gli auguri alla gallina, non ha buone intenzioni. Jang Yun-Ke ha istigato apposta Song Jin-Chuan a tornare in patria proprio in questo momento, per fargli avvicinare tua madre. Poi diffondere la voce che tua madre ha una relazione extraconiugale e trasferisce beni alla cena annuale. In questo modo, Jang Yun-Ke può liberarsi di tua madre senza problemi e impossessarsi delle proprietà della famiglia Jin. La cosa ancora più infida è che, dopo che tua madre è stata truffata e ha perso tutti i soldi, questo Song Jin-Chuan ha anche fatto la parte del devoto custode. Andava tutti i giorni al locale a fare regali a tua madre e alla fine ha tirato tua madre in una villa di periferia. L'ha tenuta lì per diversi giorni, prima che la polizia la trovasse. Mio Dio, questi amori e odi delle persone di mezza età sono così assurdi? Jin Nan XI. Cosa stai facendo? Ci siamo persi per tutti questi anni. Adesso è finita. Ora tu sei mia. Lasciami. Zio Song, grazie per aver riaccompagnato mia madre a casa. Ma abbiamo altre cose da fare, quindi non ti trattieni, va bene? Nan XI. Allora ci vediamo domani. Ehi, a domani. Vai a mangiare da un'altra parte, mamma. Se quello che ha detto Shan-Shan poco fa è tutto vero, cosa hai intenzione di fare adesso? Jang Yun-Ke, quella vecchia volpe. Osa proprio macchinare contro di me. Crede davvero che io sia una persona da sottovalutare? Questa coppia di cani e porci ha trasformato il parcheggio sotterraneo in una casa gratuita. Hanno fatto di tutto e non sanno nemmeno che c'è un registratore in macchina. Non lo sanno proprio. Yuan-Su, ti ricordi? Quello che Shan-Shan ha detto una volta. Jang Yun-Ke, Con la sua piccola volpe stavano facendo quelle cose in auto. senza sapere che c'era una telecamera a bordo. Aiutami a recuperare quel video. Se all'evento annuale dovessero davvero gettare fango su di me, li farò assaggiare il sapore della rovina totale. Non è già ora. Perché non inizia? Il direttore Jang non è mai in ritardo quando conduce l'evento annuale. Mamma, I fratelli Yuan-Su e Shan-Shan, perché non sono ancora arrivati? È la prima volta che conducono un evento così grande. Forse sono in confusione e si sono fatti prendere dal panico. Forse questa seconda generazione di Jin non riesce a gestire una scena così grande, quindi hanno paura del palco. Non parlate così. Il fratello Yuan-Su sicuramente è in ritardo. Per prendersi cura della sorellina Shan-Shan. Jin Shan-Shan è appena stata portata dalla campagna. È normale che non conosca queste grandi occasioni. Avete sentito? Si è sparsa la voce in tutti i circoli dell'alta società di Pechino. Quando Jin Shan-Shan è entrata per la prima volta nella famiglia Jin, indossava un giubbotto fiorito, pantaloni di cotone spessi e portava una borsa di plastica logora. Sembrava ridicolissima. Aia. Un ragazzino di poco più di 20 anni, più una ragazza selvaggia di campagna. La famiglia Jin ha faticato a salire nell'alta società di Pechino, ma temo che sarà rovinata dalla seconda generazione. Sì, chissà cosa pensa il direttore Jin. Ho sentito che oggi verranno anche il direttore Zan e la signora Zan. Se la famiglia Jin organizza l'evento annuale. In questo modo, non sta chiaramente cercando di farsi ridere dietro? Mamma, senti cosa dicono. Con Yuan-Su che accompagna Shan-Shan. Non dovrebbero esserci problemi, vero? Amore, penso che sia quasi ora.
Gli ospiti e i giornalisti sul posto stanno diventando impazienti. Forse dovrei salire io per primo. Andiamo, non c'è tempo. Direttore Jin, se l'evento annuale non inizia, gli ospiti e i giornalisti. Se ne andranno tutti. Allora forse dovresti salire tu per primo. Va bene. Il giovane direttore Jin e la signorina Jin sono arrivati. Oh mio Dio! Chi è quella ragazza accanto al giovane direttore Jin? È così bella! Deve essere una ragazza di buona famiglia. Mamma. Bene, non delude mia figlia. Jin ha l'11°. Lei è Jin Shanshan. Non si diceva che fosse una ragazza di campagna, un po' provinciale. Wow, il signor Jin la vizia davvero troppo. Questo suo abito da sera. Si vede che è su misura, un modello haute couture. Qualche giorno fa, la signora ha detto di voler far fare un abito haute couture, solo per regalarlo a... Jin Shanshan. Ma a cosa serve vestirsi così bene? Il vero peso della cena annuale sta negli ospiti d'onore invitati. Il signor Zan, la signora Zan anziana. I più potenti della Cina sono venuti per me, hanno partecipato alla cena annuale dei Jin, hanno finanziato i Jin. Esatto, mia bisnonna e mio zio non partecipano mai a questo tipo di incontri commerciali. Questa volta sono venuti solo per me. E per Yumo. Jin Shanshan, anche se un fagiano mette le piume. Non diventerà mai una fenice. In circoli come il nostro, tu, una provinciale che cerca di fare bella figura all'ultimo minuto. Non puoi entrare. Di che ridi? Rido perché sei così ordinaria. Eppure sei così sicura di te. Ah, quella ragazza ordinaria e sicura di sé di cui parlano online si riferisce proprio a te, vero? Tu. Il signor Zan, la signora Zan anziana sono arrivate. Oh. Signora Zan, signor Zan. La vostra presenza onora davvero il nostro gruppo Jin. Ci fa brillare di luce riflessa. Bisnonna, zio. Perché è così bella oggi? Signor Jin, oggi sono venuta principalmente per incontrare la vostra figlia. Oh, finalmente, bisnonna. Finalmente vi ho aspettati. Signor Jin, questa è vostra figlia? Signora anziana. Lei è la figlia che abbiamo cresciuto in casa Jin per molti anni. Yumo. Nonna Zan, sono su Yumo. Un'orfana cresciuta dai Jin, non sa neanche stare in piedi, il sorriso è finto. Trasuda calcolo meschino da tutti i pori. E osa persino fingersi la figlia dei Jin. Su Yumo. Io voglio incontrare la vera figlia dei Jin. Tu, una figlia adottiva, osi saltellare qui. Chi credi di essere? Dov'è la figlia dei Jin? Signora Zan. Questa è la mia vera figlia. Jin Shanshan. Salve, nonna Zan. Bene, brava ragazza. Non c'è da stupirsi che sia la figlia del signor Jin, portamento così elegante. Si vede che viene da una famiglia per bene. Joniao, vieni a salutare Shanshan. Questa sensazione di nuovo. Perché ogni volta che incrocio il suo sguardo, il cuore batte così forte. Guardando di nuovo questo viso. L'impatto è ancora più forte. Peccato sia un iceberg ambulante. Altrimenti, guardarlo un po' di più potrebbe allungare la vita. Aia. Un po' di compostezza. Bisnonna, Yumo prima era solo un po' agitata. Dopotutto è la mia fidanzata, è la prima volta che ti vede. È normale che sia nervosa, perdonala. Va bene. Esatto, signora. Yumo non faceva che ripetere quanto volesse vederti, e diceva anche che vuole prendersi cura di te. Il fatto che voi due siate venuti oggi è anche merito di I-Chen e Yumo. Nan 11° è appena tornata in azienda e ha bisogno di guadagnarsi fiducia e rispetto. La vostra presenza
è senza dubbio il supporto più potente per la Jin. La famiglia Jin ne è onorata. Davvero? Presidente Jiang, che fortuna! Non solo ha il supporto del presidente Jin per la carriera, ma ha anche allevato. Una giovane così capace. Bisnonna, mi lodi troppo. Sono cresciuto nella famiglia Jin. Grazie all'educazione dello zio e della zia. È solo che la sorellina Shanshan è appena arrivata nella capitale. Le regole e l'etichetta dell'alta società deve ancora impararle. Sono arrivato fin qui, in effetti, grazie al sostegno di Nan XI. Ora che Nan XI ha preso in mano l'azienda, d'ora in poi, dovrò fare un passo indietro. Dedicare tempo ed energia alla famiglia. Ci tiene così tanto alla nostra famiglia? Forse prima l'ho giudicato male. Jang Yoon-che, quel parvenu, quando corteggiava mia madre, non aveva nemmeno un paio di mutande decenti. Ora si veste elegante, ma dalla sua bocca non esce una parola sincera. Chi è? Chi sta parlando? La serata annuale sta per iniziare. Invitiamo l'ex presidente del gruppo Jin, Jang Yoon-che, a tenere un discorso. Come tutti sanno, io, Jang Yoon-che, ero un povero ragazzo di montagna. All'epoca avevo le tasche più vuote della faccia, a parte una gran voglia di fare. Non avevo niente. Quindi, quando Nan XI, nata in una famiglia illustre, quando mi ha scelto senza esitazioni, ho giurato che avrei dato tutto me stesso e le avrei donato tutto il mio amore. In tutti questi anni l'ho amata profondamente, non l'ho mai tradita e ho mantenuto la promessa che le feci. Più si alimentano le emozioni, più duro è il tradimento. Premier attore, inizia la tua performance. È lei che parla. Ma non avrei mai immaginato che la moglie che ho amato, che tenevo nel cuore, avrebbe tradito con il suo ex amante, tradendo la famiglia e trasferendo i beni. Quindi oggi, davanti a tutti, annuncio, io e Jin Nangxi ci divorziamo. Presidente Jin, il presidente Jiang accusa lei di adulterio e di aver trasferito beni. È vero? Vuoi prendere il controllo dell'azienda proprio ora? È in preparazione al divorzio? Assurdità totale. Jang Yoon-che, davanti al presidente Zhan e alla signora Zhan, ha rivelato questo scandalo per distruggere completamente l'immagine del gruppo Jin. Presidente Jin. Presidente Jiang, che sta succedendo? Zia, so che non dovrei essere io a dirlo. Ma non potevi fare una cosa così vergognosa, zio. Ieri sono andata in ufficio a portarle dei documenti. E l'ho vista con lo zio Lu Jinquan. Intimi in ufficio, complottando. Su come far uscire zio senza un soldo. Yumo, stai bene? Yumo, Yumo. Zia, zio ti ha sempre amata sinceramente. Come hai potuto fargli questo? È ridicolo, questo vecchio e questa piccola volpe. Per impedire a mamma di riprendere il potere, osano gettare fango su di lei, secondo la regola della trama. Ora arriveranno le prove schiaccianti, vero? Spero che mamma resista e non svenga. Altrimenti, Song Jinquan inizierà con lei, la quest dell'amore forzato di mezza età. Sa anche cosa succederà dopo. Quindi? Jin Nangxi è stata intrappolata da Jang Yoon-che. E su Yumo insieme. Mamma, non è che tu e quel. Zitta! Le questioni degli adulti. I bambini non devono intromettersi. Quindi il presidente Jin ha davvero tradito? Ha già iniziato a trasferire i beni. Probabilmente non è una diceria. Ehi, signori, calma. Ascoltatemi. Mia madre ha sempre agito con integrità. Non tradirebbe mai la sua famiglia e farebbe nulla per danneggiare l'azienda. Qualcuno la starebbe incalzando dietro a tutto questo. Sì, Kim ed io ci conosciamo da tanti anni. Il suo personaggio. Naturalmente, posso fidarmi di te con poche parole. In tal caso, sarebbe uno scherzo troppo per essere condannati. Guarda cos'è. Queste prove. L'ho trovato per caso. L'ho messo a rischio.
Sia, so che potrei offenderti dicendo queste parole, Potrebbe anche essere cacciato dalla famiglia Kim. ma non posso guardarti per niente. Ho svuotato la famiglia Kim e ho imbrogliato così tanto. Quello che crede in te è. Zia, grazie alla prima scoperta di Yumo. Hai esagerato. Sei degno di tuo zio? Le lacrime non sono cadute qualche goccia. Questo stile inganna anche i Chen. Quel ragazzo sciocco. Su Yumo questa essenza di tè verde sta camminando. Vicious femminile 2 libri di testo, ma non c'è da stupirsi che lei. Aiuto disperato Jang Yoon-che. Lei è Jang Yoon-che chiaro di Luna Bianco. La figlia che è scappata con qualcun altro. Jang Yoon-che coraggio davvero grasso. Come osi mettere su Yumo il vero? La figlia della famiglia sua ha cambiato la sua borsa e l'ha lasciata entrare nella famiglia d'oro. Più di 20 anni di grande mancanza. Su Yumo per tenere duro. Jang Yoon-che questo grande albero. Non puoi mostrarlo a morte? Mamma. Jang Yoon-che. Jang Zong è una figura di spicco nella capitale dell'incontro annuale di Jin oggi. Sono tutti lì. Hai fatto un casino con la tua famiglia. Non mi sembra giusto, vero? La vecchia signora Zanzan è sempre così dispiaciuta. So che questa famiglia non può essere brutta. Cose come questa. Dovrebbe chiudere la porta e sistemarla privatamente. Ma lei, Gina XI, per svuotare il gruppo Kim per il suo vecchio amante. Lo sto facendo anche per gli azionisti della compagnia. E gli interessi dei dipendenti non vengono più ingannati prima di prendere questa decisione. La compagnia Ginnan XI non è la tua. Volete riempirvi le tasche e chiedete a noi azionisti se hanno. Non c'è da stupirsi che l'azienda abbia recentemente perso più della metà dei suoi soldi nei suoi libri contabili. Quindi sei tu quello. Signor Kim, abbiamo lavorato duramente per l'azienda e lei ne è degno. Ti meriti i nostri sforzi? Sì. Che mossa astuta per deviare le accuse, addossando a me la colpa dell'appropriazione indebita di fondi, per scatenare l'indignazione generale, facendo sì che tutti gli azionisti e i dipendenti chiedessero a me il rimborso dei debiti. Mamma e il fratello maggiore, per ripagare i debiti, si sono trovati in un vicolo cieco. Non hanno avuto altra scelta che esibirsi nella lap dance. Jin Shanshan. Basta. Mamma, fratello maggiore, cosa sta succedendo esattamente? Siamo stati una coppia che si è sostenuta a vicenda per più di 20 anni. Vuoi davvero? Per questa accusa infondata? Ignorare il nostro legame coniugale e calpestare la dignità della famiglia Jin. Calpestare la dignità della famiglia Jin. Ginnan XI. Dove sono Juan? Cospirando per prosciugare il gruppo Jin. Hai mai pensato al nostro legame coniugale? E alla dignità della famiglia Jin? Bene, dal momento che insisti nel sostenere che ti ho tradito, Oggi voglio proprio vedere quali prove inconfutabili. riuscirai ancora a tirare fuori. Signori, guardate, prima che i contenuti di questa chiavetta USB vengano mostrati, come tutti voi, nutrivo ancora un briciolo di speranza. Speravo tanto che fosse un malinteso, ma la realtà è sempre più crudele di quanto si possa immaginare. Oggi vi farò vedere con i vostri occhi come lei, Ginnan XI, insieme a Song Jinchuan, abbia complottato e gradualmente eroso il gruppo Jin. Signor Jang, il matrimonio è una cosa difficile. È proprio necessario spingerlo. Ha un punto di non ritorno? Signora Zan, non cerchi di dissuadermi. Le azioni di Ginnan XI hanno oltrepassato i miei limiti e danneggiato gli interessi di tutti gli azionisti e i dipendenti dell'azienda. Oggi devo dare una spiegazione a tutti. Ben detto. Esatto, ha parlato benissimo. Sia, in tutti questi anni, lo zio, per la sua riabilitazione fisica. Una volta, durante un intrattenimento di lavoro, beve fino a sputare sangue e finì in ospedale. Mi proibì di dirglielo, per paura che si preoccupasse. Ditemi, come avete potuto fare una cosa così ingiusta nei confronti dello zio? Smettila! Per intrattenimento di lavoro fino a sputare sangue? Stava chiaramente in un karaoke con alcune modelle, festeggiando tutta la notte. Si è ubriacato al punto da finire al pronto soccorso, dove gli hanno diagnosticato un sacco di malattie. Per fortuna mamma dormiva già in una stanza separata da tempo, altrimenti in futuro. Come avrebbe potuto andare a ballare al club? Yoon-che, ti supplico. Il contenuto di questa chiavetta USB non deve assolutamente essere visto da tutti. Altrimenti, la nostra famiglia Jin sarà completamente rovinata. Ginnan XI, ora ti pentirai. Quando facevi tutte queste sciocchezze, non hai pensato che avrebbero influenzato la nostra famiglia Jin. Yoon-che, per te ho messo al mondo dei figli. Per te ho gestito la casa e ho persino ceduto. L'intera azienda a te. Vuoi davvero calpestare? Il nostro legame coniugale e gettare la faccia. Dei Jin a terra per poi stracciarla? Scusate tutti per avervi ferito gli occhi, ma per la giustizia e per l'azienda devo farlo. Yoon-che.
Dio, cos'è tutto questo? Presto, filmate. È scandaloso. Oggi andrà in tendenza. Sicuramente esploderà. Senza vergogna. Hanno fatto uno scandalo da fare impallidire il cielo e la terra? Che depravazione! Non è possibile. Vattene. Suyumo, la persona a cui sei tu. No, non è vero. Mi hai tradito. Vattene. La nonna mi ha tradito. Aia. Cos'è questa situazione? La persona qui è il direttore Jang Suyumo. Non c'è da stupirsi che prima difendesse a spada tratta il direttore Jang, dietro le quinte. È molto devoto, eh? Ehi, questi due sono piuttosto originali a fare queste cose in macchina. No. Non è vero. È un deepfake generato dall'IA. Spegnetelo subito. Ben fatto. Che bella storia di ladro che grida al ladro. Jang Yoon-ke, tu stesso hai una morale corrotta. Hai tradito per primo e osi ancora accusare gli altri, calunniando e incastrando il direttore Jin. Io, vecchia come sono, una persona così sfacciata e senza vergogna come te, è la prima volta che la vedo. No, signora Zan, c'è un malinteso. Non è vero. Jinnan XI, perché hai architettato con tanta cura? Di falsificare un video per incastrarmi? Sei velenoso come un serpente. Accidenti, la morale e la legge non riescono a tenere il passo. Con la velocità con cui scarichi la colpa. Il video è così chiaro. Manca solo che ti spari in faccia. E questo vecchio ancora osa mentire spudoratamente. Beh, in fondo, questo vecchio osa persino tenersi l'amante in casa. Cos'altro c'è? Che non oserebbe fare? E hai ancora il coraggio di dire che ti ho incastrato io? Jang Yoon-ke, dimmi tu. Se non riuscivi a dimenticare il tuo amore platonico, pazienza. Ma hai addirittura tenuto sua figlia con te, ingannandomi per decenni. Cosa? Pensavi di poter nascondere il cielo con un setaccio, ma non sapevi che non esiste muro che non lasci passare il vento. Suyumo, era Jang Yoon-ke, la figlia della luce lunare. Per appropriarsi del patrimonio della famiglia Jin, ha trasferito i beni dell'infedeltà. Tutte queste calunnie mi sono state riversate addosso, ma in realtà tutto questo è una trappola che voi due avete architettato. Ho tenuto nascosta questa cosa per così tanto tempo. Come fa a saperlo? Jinnan XI, tu hai osato. Calunniare me e Yumo. Non hai davvero risparmiato nessun mezzo. Riesci persino a inventare discorsi così assurdi. Jang Yoon-ke. Io, Jinnan XI, ho navigato nel mondo degli affari per decenni. Non combatto mai una battaglia senza essere sicuro, Yuan-su. Mamma, Signori, ecco i dettagliati registri Di Jang Yoon-ke, che ha sottratto fondi pubblici nell'ultimo anno. e le prove dettagliate degli immobili e delle azioni. Che lui e Suyumo hanno acquistato all'estero. La persona che ha davvero svuotato l'azienda. È lui, colui che ha tradito il matrimonio. È sempre lui, Jang Yoon-ke. tu. Non deludi tua madre. Da giovane riusciva a farsi strada nel mondo degli affari. Dopo il matrimonio ha dato alla luce. Noi figli bellissimi. E ora che è anziana sa ancora ballare. Mamma, hai sventrato quel farabutto. Questa controffensiva merita il massimo dei voti. No. Jang Yoon-ke, hai osato rubare mentre eri di guardia. Mettere i soldi dell'azienda nelle tue tasche. Non c'è da stupirsi che questo trimestre le perdite siano così gravi. Tutti i soldi sono finiti nelle tue tasche. Dichiaro che da questo momento Sciolgo il vincolo matrimoniale con Jang Yoon-ke. Suyumo è anche espulso dalla famiglia Jin. Userò tutti i mezzi legali. Per riprendere le nostre proprietà, state tranquilli tutti. Da oggi prenderò ufficialmente in mano il gruppo Jin. Il cielo della famiglia Jin tornerà sereno. Bene. Nonna, tutto questo è stato inventato da Jinnan XI. Per incolparmi, lei vuole rovinarmi, lo so. Che sei venuta a questa riunione annuale per me, che ti preoccupi per me. Ti prego, fai giustizia per me. Che cosa credi di essere? Una persona senza vergogna, dal cuore malvagio. Sporca e presuntuosa, tu osi attirare l'attenzione di questa vecchia signora? Nonna, io. A quanto pare, la famiglia Zan è venuta alla riunione annuale. Non è affatto per Suyumo. Suyumo si è solo vantata a vanvera. Che faccia tosta. Fratello Iken, puoi spiegare alla nonna Zan che possiamo sposarci oggi? Vattene. Chi vuole sposarti? Suyumo, ti avverto. Stammi lontano. Mi fai schifo. Zia, forse il fidanzamento tra le nostre famiglie andrebbe modificato. Io e Jin Shanshan siamo una coppia perfetta, no?
Ah, bisnonna. Bisnonna. Vigliacco, osi di provarci con tua zia? Ah, zia. Bisnonna. Vuoi dire che Jin Shanshan è la moglie di mio zio? Nonna, sei confusa. Quando hai avuto una nuora? Confusa? Sono lucidissima. Ti ho portato alla festa di fine anno dei Jin per vedere la mia futura nuora, Jin Shanshan. Ah? Io? Cosa? Nonna Zan, si sbaglia. Ho incontrato il signor Zan solo 2 volte. A malapena abbiamo parlato. Come posso essere sua nuora? Non è d'accordo. Shanshan, nella nostra famiglia c'è una tradizione. Il vaso Yonqingwa si tramanda alla moglie del capofamiglia. Juniao te l'ha dato. Quindi la famiglia Zan ti riconosce come nostra nuora. Perché mi guarda così? Le piaccio. Signora Zan, se la vostra famiglia tiene così alla parola data, allora anche noi Jin accettiamo. Bene? Un vaso prezioso e un marito bellissimo. Jin Shanshan, hai fatto un affarone. No. Non accetto. Una ragazza di campagna. Come fa a sposarsi nella famiglia Zan? Non è degna del signor Zan. Suyumo, chi sei tu per parlare? Sicurezza, cacciate questi 2 impertinenti. D'ora in poi non mettano piede in casa Jin. Forza, fuori. Lasciatemi. Aiuto. Jin all'11. Aspettami. Mi hai spinto sull'orlo del baratro. Non ti lascerò stare tranquillo. Signora Zan, mi dispiace tanto per i fatti di casa mia. La faccio ridere di noi. D'ora in poi siamo tutti una famiglia. Non c'è bisogno di tante formalità. Ah, sì, proprio così. Shanshan, per questo matrimonio, dato che entrambi i capifamiglia hanno dato il loro consenso, domani andate a fare il certificato di matrimonio. Cosa? Non c'è da stupirsi che sia la prima famiglia potente della Cina. Anche l'ingresso di casa è così imponente. Jin Shanshan. Non credevo che avreste avuto il coraggio di venire davvero a casa mia. Che succede? Mamma, lei è quella che ieri la bisnonna, presa da un momento di entusiasmo, ha voluto a tutti i costi dare come fidanzata a mio zio. Jin Shanshan. La famiglia Jina Jinkeng è al più una famiglia di rango inferiore. E tu? Ho sentito che sei appena tornata dalla campagna. La nostra famiglia Zan è una famiglia nobile e prestigiosa. Non è un posto dove possono mettere piede cani e gatti randagi come te. Ti consiglio di non nutrire nessuna illusione irrealistica. Questa è la sorella maggiore di Zhan Juniao, Zhan Yawen. Si capisce subito che non è una persona facile da gestire. Se ti ritiri dal matrimonio spontaneamente, ti lascerò ancora un po' di dignità. Altrimenti, una volta entrata in questa casa, temo che non sarai in grado di sopportare quello che ti succederà. E se io dicessi di no? Jin Shanshan, non sarai così ingenua da pensare che Zhan Juniao ti ami veramente, vero? Si è fidanzato con te solo per portare a termine l'ultima volontà del nonno. Vuole sposarsi il prima possibile e ottenere l'eredità della famiglia Zhan, nient'altro. Non mi importa, l'amore non si mangia comunque, purché Zhan Juniao sia ricco e la famiglia Zhan abbia una posizione prestigiosa. Questo matrimonio per me è un affare che non può che farmi guadagnare. Per quanto riguarda se Zhan Juniao mi ami o se ha altri sentimenti, è importante? Tu. Ti avverto. Metti via tutte quelle tue illusioni irrealistiche. Io non permetterò assolutamente che la posizione di futura padrona della famiglia Zhan finisca nelle tue mani. Lei è la futura padrona della nostra famiglia Zhan. Io e Shanshan siamo marito e moglie legali.
Quando tocca a voi, che venite qui a essere irrispettosi. Zio, vuoi davvero sposare questa ragazza sfacciata di campagna? In casa nostra. Tu, Chiamala zia, non sono stata troppo indulgente con te di solito. Ti ho fatto dimenticare qual è il tuo posto. San Giuniao, lo facciamo per il tuo bene. Non farti assolutamente ingannare da questa persona con secondi fini. Esatto, l'ha appena ammesso lei stessa a parole sue. Sposarti vuole solo i soldi della nostra famiglia Zan. Ho le cose chiare per quanto riguarda i fatti miei. Non siete voi che dovete metterci bocca. Tu. Bene, allora aspetteremo e vedremo. Aspetteremo e vedremo. Wow. Ti sei sposata con me. Solo per i soldi, Jin Shan Shan. Io nel tuo cuore sono solo un bancomat da prelevare, vero? Ho solo 20 anni, tu ne hai già 30. Se la dinastia King non fosse crollata, potresti quasi essere mio padre. Se non ho interessi a te, bello e ricco, dovrei interessarmi alla tua età avanzata. Tu. Signor Zan, un matrimonio combinato, in fondo è solo un'integrazione di risorse. Ognuno di noi prende quello che gli serve. È tutto molto equo. Perché ho tutta questa voglia di baciarla? Nonna, mamma, cosa ci fate qui? Shan Shan, vieni qui, forza. Buongiorno, nonna Zan. Nonna ti presenta. Questa è la mamma di Giuniao. E sua sorella. E questa è la tua seconda zia. La mamma di Zan Juniao è un santissimo medico della Cina. Questa è la seconda zia Zan, campionessa per 3 edizioni consecutive. Di pugilato femminile, la sorella di Zan Juniao. È una delle accademiche più giovani dell'Accademia Cinese delle Scienze. Sembra che la forza delle donne della famiglia Zan non sia da sottovalutare. Lei addirittura conosce le nostre identità. No, non ha nemmeno aperto bocca. Come mai noi riusciamo a... Sentire quello che pensa? Tu sei la moglie di Giuniao, mia nuora Jin Shan Shan. Mamma. Essere solo bella non basta, ma non è male. Però, per poter sposare la nostra famiglia, Zan non è così semplice. Devi assolutamente superare la nostra prova. Una prova? Per diventare la padrona di casa della famiglia Zan. Non basta essere belli. Per entrare in casa Zan, devi superare la nostra prova. Queste 3 mi metteranno alla prova? Non sarà una gara di medicina. Ricerca scientifica o combattimento, vero? La nostra prova è... che devi saper giocare a Mahjong. Che paura! Pensavo dovessi combattere con me. È solo Mahjong? È proprio la mia specialità, no? Nessun problema. Giocare a Mahjong? Sono pronto. Jin Shan Shan, ce la fai? Queste sono tutte campionesse. Di Mahjong, imbattibili. Tranquillo. Io, Jin Shan Shan, al tavolo da Mahjong. Non ho mai perso. Forza. Onzong, Dongfeng, 9 Van. Piccola, questa mano è un colore puro. Aspetto 3, 6, 9 van. C'è solo un 6 van nel muro. È in mano alla nonna come abbinamento. Sicuramente non lo scarterà. Ma, piccola, l'altra sera non hai fatto un barbecue di nascosto in giardino? E hai grigliato il manzo wagyu di prima scelta che la zia adora? E non mi hai chiamato. Hai mangiato carne senza di me? No, non stai a dieta? Zia, non parlare della piccola. Ieri non hai avuto voglia. E hai mangiato di nascosto i cioccolatini al liquore.
limitati e preziosi della nonna? Dove sono i miei cioccolatini al liquore? Non lo so. E nonna, la scorsa settimana non hai fatto cadere per sbaglio i blind box della piccola? Anche se li hai incollati subito, gli angoli sembrano un po' segnati. Mamma, quel blind box l'ho ottenuto dopo 3 mesi di tentativi. Oh, tesoro, te ne compro un altro. Non arrabbiarti. Auto pesca Wu Tiao. Colore puro. Hai vinto. Te l'ho detto, al Mahjong. Non ho mai avuto paura di nessuno. Nonna, Sia è piccola. Mi dispiace. Scommessa persa. Pagate. Ecco, ecco, ecco. Shan Shan, la tua abilità nel Mahjong È incredibile. Ci hai quasi prosciugato i risparmi. Dai, dammi la mano. Questo braccialetto di Giada rappresenta noi, simbolo dell'autorità della matriarca della famiglia Zhan. Te la regalo, considerala. Il regalo di benvenuto della suocera. Vieni, te la metto io. Shan Shan, la zia non ha molto, ma ha tanto oro, tutto per te. D'ora in poi, nella famiglia Zhan. La zia ti copre. Cognata, questa macchina l'ho ritirata ieri. Wow. Allora non faccio complimenti. Grazie, suocera, zia e sorellina. Sei contenta, Shan Shan? Nella nostra famiglia Zhan, da sempre. Gli uomini guadagnano e le donne fanno le belle. D'ora in poi, stai tranquilla e rimani qui. Lascia che quel ragazzo, Juniao, lavori sodo per te. Quindi la nonna dice che i soldi di Zhan Juniao saranno miei? I suoi depositi bancari? Il valore azionario? I fondi fiduciari? Ah, quanti soldi? Che botto! Anche io vivrò contando soldi a palate. Aia! Ah. No, aspetta. La talpa nella famiglia Zhan non è stata ancora trovata. Continuo a prosciugare i fondi del gruppo. Se continuo così, i soldi di Zhan Juniao non finiranno. Tutti svuotati? I suoi soldi sono i miei soldi. E rubarmi i soldi? Assolutamente no. La talpa è abile. Ha corrotto il reparto contabilità per coprire le falle nel trasferimento di asset. Il gruppo Zhan, se solo avesse un contabile integerrimo come me, sarebbe perfetto. Shan Shan, di recente il reparto contabilità è a corto di personale. Vieni con me in azienda a dare un'occhiata ai conti. Io? Jin Shan Shan, come hai fatto a finire? Nella nostra azienda? Qui è un luogo di lavoro. Mica è il mercato del tuo villaggio. Non puoi entrare quando ti pare. Esatto, zio. L'azienda ha tante informazioni riservate. Non è appropriato che tu la porti qui. Io e Shan Shan siamo una coppia legittima. Perché non dovrebbe venire in azienda ad aiutare con i conti? Controllare i conti? Il reparto contabilità non ha appena finito il rendiconto annuale il mese scorso. Perché improvvisamente si ricontrollano i conti ora? E allora? Come presidente, voglio controllare i conti. Devo avere l'approvazione di un vicepresidente come te. No, non è questo che intendo. Dico che se dobbiamo controllare i conti, dovremmo affidarli al reparto finanziario. È una ragazza di campagna, chissà se sa contare. Cosa potrebbe capirne? Zio, pensi che possa comprendere i dettagli contabili? Far controllare i conti a lei? È come affidarli alla donna delle pulizie all'ingresso. Si agita così solo all'idea di un controllo contabile. Quindi sono loro i traditori che hanno svuotato la famiglia Zhan. Zhan Yawen, come figlia maggiore della famiglia Zhan, credeva di poter ottenere il diritto di successione. Ma prima di morire, il vecchio Zhan ha designato Zhan Juniao come erede. Zhan Yawen non poteva competere apertamente. Così ha portato Shen Chen per trasferire segretamente i beni della famiglia Zhan. Non c'è da stupirsi che abbia ostacolato in tutti i modi il mio matrimonio con la famiglia Zhan. Perché dopo il mio matrimonio ufficiale con Zhan Juniao, il diritto di successione della famiglia Zhan sarebbe passato immediatamente a Zhan Juniao. I traditori nascosti nella famiglia Zhan erano loro. Perché mi stai guardando? Presidente Zhan, ecco i dettagli finanziari del gruppo. Negli ultimi 12 mesi che ha richiesto. Shan Shan, dai un'occhiata tu. Controlla se ci sono anomalie in questi conti. Presidente Zhan, questo è il lavoro preliminare. Tutto il reparto finanziario. Ha impiegato un mese di straordinari per completare. È sicuro che la signora possa farlo da sola? Jin Shan Shan, hai sentito? Questo carico di lavoro.
Non lo finiresti nemmeno in una vita. Riesci a capirlo? Meglio tornare a casa a giocare con la terra. Con questi pochi conti, finisco in mezz'ora. Oh, allora voglio proprio vedere come fai. Porta alla signora un computer di ultima generazione. Non serve. Io uso questo. Jin Shanshan, da dove hai tirato fuori questa reliquia? Non sarà che l'hai rubata? Jin Shanshan, non avrei mai pensato. Che non sapessi usare un computer. Ma sono curioso di sapere come fai A tenere i conti con questo vecchio abaco. Davvero? Allora guarda bene e non sbattere le palpebre. Lei è fantastica. È la donna che mi piace. È finita. Nel mistero. Secondo i risultati del libro mostrano che nell'ultimo anno i libri di Zan S Group mostrano guadagni. Ma in realtà ci sono perdite di capitale anormali. La quantità specifica di perdita è 1,7385 milioni di dollari. Miliardi di perdite. Sulla base del flusso di fondi in perdita, è fondamentalmente certo. È all'interno dell'azienda. Trasferimento illegale di beni. Di cosa parli senza senso? Tu non pensi di essere. Ho giocherellato con questo stupido abaco. Puoi calunniare il nostro gruppo per aver perso soldi? È tutto. Sei una ragazza selvaggia della campagna. Che ne sai, fratellino? È inquietante. Non fatevi ingannare da lei sull'ordine dell'azienda. Sto solo affermando i risultati dell'audit. Se non mi credi, puoi esserci. Controlla di nuovo. Shanshan è solo gentile. Aiutaci a controllare i conti dell'azienda. Perché ti sei fatto prendere dal panico quando hai sottolineato il problema? Le perdite della compagnia hanno qualcosa a che fare con te. Di che stai parlando? Non lasciare che questa donna. L'eresia ha stregato i Chen. Andiamo. Indagine rigorosa su Zhan Yawen e Shen Chen. Registri dei fondi. E tutti i recenti luoghi in cui si trova. Sono Zan. O mio marito sciocco. Pie con cautela Zhan Yawen. Registri dei fondi trasferiti sui loro conti. E già ripulita. La prossima cosa che sta cercando di coprire. Il fatto che i fondi della società siano vacanti sicuramente convocerà un'assemblea generale degli azionisti. Si dice che il tuo scarso investimento abbia portato alle perdite dell'azienda. Ti costringerò a dimetterti e prendere il potere in un colpo solo. Venderti all'estero. San non è buono. Il vicepresidente di Zhan Yawen ha preso gli azionisti della società. C'era molto rumore nella sala conferenze che chiedeva un incontro immediato. Per favore, vai a dare un'occhiata all'assemblea provvisoria degli azionisti. Quello che ha detto era vero. Passeggiata. Vai alla sala conferenze. Tutti. Nell'ultimo anno, i conti della nostra azienda hanno perso denaro. È più di 1 miliardo. Questo è tutto Zhan Junyao. Da quando è succeduto al presidente. Il risultato degli investimenti strategici di Zhan. Davvero? Presidente Zan, cosa sta succedendo esattamente? È così deludente, con questa capacità di investimento. Come puoi guidare il gruppo Zan verso il futuro? Presidente Zan, chiediamo un nuovo voto. Scegliamo un presidente che possa davvero guidare il gruppo e generare profitti. Sì, nuovo voto. Zio, non hai appena detto che volevi fare i conti? Bene, ora facciamoli questi conti. È stato il tuo uso improprio dei beni a causare le perdite. Eppure getti fango su mio marito. Questa tecnica di rovesciare la frittata è identica a quella di Zhang Yunke. Sei riuscita al tesoro delle nazioni, vero? Zhan Yawen, per nascondere il fatto che hai trasferito beni. Hai addirittura falsificato prove. Per diffamare la mia capacità di investimento. Quale trasferimento di beni, San Junyao? Non dire sciocchezze per cambiare argomento. Signori, la capacità di investimento del presidente Zhan dovrebbe essere valutata sulla base dell'andamento delle azioni in cui investe, non da screenshot maliziosamente selezionati. Il presidente Zhan attualmente ha acquistato pesantemente nel progetto pioniere delle nuove energie. Il prezzo di questa azione è effettivamente in una fase di consolidamento al ribasso, ma secondo le note politiche di sostegno all'industria, entro un'ora il suo prezzo realizzerà un aumento significativo.
e la signora Zhang Yawen e Shen Yiken. Queste azioni che avete acquistato, anche se al momento sembrano avere una buona tendenza, tra non più di 5 minuti, andranno tutte in ribasso massimo. Questa è la moglie del presidente Zhan, Jin Shanshan. Si dice che sia la seconda figlia della famiglia Jin, appena tornata dalla campagna. Una ragazzina che non ha mai messo piede nel campo degli investimenti. Come potrebbe conoscere informazioni sull'andamento delle azioni? Jin Shanshan, le azioni in cui investo io salgono sempre, mai scendono. Tu non sai nulla del mercato dei capitali. Tu qui. Con quale diritto fai commenti? Sì, chi non sa vantarsi. Se sei capace, indicami subito un'azione, che salirà immediatamente. Quando la dea della fortuna parla, quale azione sale? Quella deve obbedientemente salire. Acquistate ora questa, Ruikang Medical, prima della chiusura odierna. Il suo prezzo non sarà inferiore al 10%. Che ridicolo, Ruikang, un'azienda moribonda, sull'orlo del fallimento. Ragazzina, questa società perde ogni anno. In borsa non ci sarà alcuna ripresa. Ora ci fai. Comprare queste azioni è palesemente una truffa. Il dio della ricchezza vi indica la via e voi rifiutate. E poi dite che vi inganno? Non c'è da stupirsi che non diventiate ricchi. Subito, usa tutti i miei beni. E compra pieni carichi Ruikang Medical. Direttore Zhan, ma Ruikang Medical è davvero una trappola. Ho paura che... Basta chiacchiere. Se la signora ritiene che valga la pena, allora comprala. Va bene, direttore Zhan. San Juniao, stai ancora assecondando i suoi capricci? Hai forse la testa annebbiata da questa donna? Avete visto tutti? San Juniao ascolta le calunnie e prende decisioni frivole. Una persona come lui non merita affatto di sedere sulla poltrona di presidente del consiglio. Esatto, propongo che, a partire da ora, venga rimosso Zhan Juniao dalla carica di presidente. Azionisti favorevoli, alzate la mano. Sono d'accordo, anch'io. Ruikang è salita. Cosa? Ruikang Medical sta salendo rapidamente. Incredibile. Jin Shanshan aveva proprio ragione. Signori, il mercato azionario è volatile, è solo stata fortuna per Jin Shanshan. Hai indovinato per caso? Sì, e poco fa diceva che quelle azioni di qualità di mia madre sarebbero scese, e invece stanno ancora bene, no? Ah sì? Allora apri bene gli occhi e guarda con attenzione. Vicepresidente Yawen, quelle azioni stanno tutte crollando. Tutte in caduta. Zhang Yawen, non avevi detto prima che quelle erano azioni d'oro, sicure e senza perdite. Ora abbiamo perso persino il capitale. Devi darci una spiegazione. È solo un aggiustamento tecnico temporaneo. Presto risalirà. Aia. È finita. I soldi sono spariti. San Yawen hai indotto tutti a investire. E hai venduto di nascosto le pietre preziose antiche del magazzino, intascando i profitti. Poi hai addossato a me le perdite finanziarie per prendere il potere. Per oggi. Hai pianificato a lungo, vero? No, non è così. Io sono la figlia maggiore della famiglia Zhan. L'industria della famiglia Zhan dovrebbe essere mia di diritto. Tutto quello che ho fatto è stato per riprendermi ciò che mi spetta di diritto. La mia eredità. Non ci contare. Finché sarò in vita, Non permetterò mai che le proprietà della famiglia Zhan, finiscano nelle tue mani. Nonna, perché? Io sono la vera. figlia della famiglia Zhan. Nonna, sei di parte. Cerchi di giustificare la tua avidità con parole così nobili. La faccia tosta di questa madre e figlio è più spessa di un muro di città. Zhang Yawen, Hai un cuore malvagio, non sei adatto a grandi responsabilità. se le proprietà della famiglia Zhan finissero nelle tue mani, verrebbero distrutte in poco tempo. A tutti, annuncio ufficialmente, San Juniao è l'unico erede della famiglia Zhan. Oh no, La posizione di capofamiglia deve essere mia. San Juniao non la otterrà mai. Venite, cacciate via questa madre e figlio che disonorano la famiglia. Da oggi in poi non hanno più nulla a che fare con la famiglia Zhan. Non me ne vado. Bisnonna, sei di parte. Bisnonna.
Dopo che il gruppo ha eliminato i traditori interni, il resto servirà a ripagare i debiti. Almeno potrà coprire il 30%. In più, con i fondi precedentemente trasferiti. I fondi personali di Zhang Juniao potranno iniziare a crescere il prossimo anno, raddoppiando. Jin Shanshan, stai ancora guardando le attività dell'azienda? Non so che bello io. Smettila, sto calcolando il flusso di cassa fino alla fine dell'anno. Jin Shanshan, ami davvero così tanto i soldi? Cosa? Non guadagno abbastanza? O non sono abbastanza bello? Non mi dai nemmeno un'occhiata. Direttore Zhan, prima non avevi una grave misoginia. Evitavi le donne? Alcune cose, sentire non è credere. Vedere è credere. Mamma, siamo stati cacciati via dalla bisnonna. E la mia carta di credito è stata bloccata. D'ora in poi, non finiremo davvero senza nulla, a mangiare crusca, vero? Stai zitto. Sto pensando a una soluzione. Non disturbarmi con le tue lamentele. Guarda chi si vede, voi due, cani randagi. Fratello Ichen, ho sentito tutto di te. Zia Zhan, in quanto figlia maggiore della famiglia Zhan, è stata cacciata via. È davvero troppo. E allora, voi due non riuscite a cavarvela fuori. E venite a ridere di me e di mia madre. Voi due avete fatto cose così sporche. Ancora osi mostrarti in pubblico? Ichen, accompagna gli ospiti fuori. Vattene, signora Zhan, ascoltami. Nella nostra situazione attuale, agire da soli è certamente inutile contro le famiglie Zhan e Jin. Se uniamo le forze, forse potremmo trovare un'opportunità per riconquistare tutto ciò che abbiamo perso in precedenza. Unire le forze? Ora siamo solo noi due, completamente alla deriva. Con cosa potremmo affrontare due famiglie? Zia Zhan, non siamo venuti a mani vuote. Cos'è questo? È un veleno, in odore e in colore. Se qualcuno viene avvelenato, morirà entro un giorno. E non esiste antidoto. Nonna, mi hai cacciato di casa, quindi non posso permetterti di vivere in pace. Il controllo della famiglia Zhan deve essere mio. Sei sveglio? Non sei stanco per la notte scorsa? Più o meno. Giovane maestro, signora, non va bene. La signora anziana è improvvisamente svenuta. Cosa? Mamma, nonna, cosa succede? Perché è svenuta all'improvviso? Pressione sanguigna e frequenza cardiaca estremamente instabili. Abbiamo fatto tutti i controlli, ma non siamo riusciti a trovare la causa specifica. Cognata, sei un'esperta medica di alto livello. Nemmeno tu riesci a capirlo? Cosa possiamo fare allora? La nonna è sempre stata in salute. Come può essere successo? Fronte scura, un'aura nera che emana dal corpo. La nonna non è malata, è avvelenata da una rara tossina. Cosa? La nonna è stata avvelenata? L'alimentazione e la vita quotidiana della nonna sono curate da personale dedicato. Ogni oggetto è sottoposto a controlli rigorosi e selezione. Com'è possibile che sia stata improvvisamente avvelenata? Presto, rivalutate la direzione delle indagini. Portate il campione di sangue della signora anziana al livello più alto del programma di screening. Determinate rapidamente il tipo di tossina. Va bene, dottor Zhan, lo avvieremo immediatamente. Analisi del campione. Sbrigatevi. Shanshan. Mamma, come mai siete qui? Appena abbiamo saputo della notizia che la signora Zhan era in coma, siamo venuti di corsa. Signora maggiore, come sta la signora anziana? La situazione è grave. Temo sia avvelenata. Avvelenata? Dottor Zhan, il rapporto delle analisi è pronto. Gli esami preliminari confermano che il corpo della signora anziana contiene una miscela di tossine estremamente complessa. Abbiamo cercato in tutte le soluzioni di antidoto conosciute a livello globale e in tutti i farmaci specifici, ma non siamo riusciti a trovare un antidoto che corrisponda perfettamente. Cosa? Come può non esserci un antidoto? Con i mezzi medici attuali non possiamo invertire o neutralizzare questa tossina. Con la sua attuale condizione fisica, la signora anziana probabilmente continuerà a peggiorare. Fino a... Impossibile. Ci sono così tanti esperti medici di alto livello e farmaci nel mondo. Non credo che non si possa salvare la nonna. Portatemi tutti i migliori esperti medici del mondo e indagate su chi ha toccato il cibo della nonna in questi giorni. Non sprecare energie. L'avvelenamento della signora anziana è semplicemente incurabile.
Junyao, la nonna sta morendo? San Yawen. Non avevate rotto i rapporti con la famiglia Zan? Cosa ci fai qui? Zio, siamo comunque parenti della bisnonna. È malata. Non è naturale che veniamo a trovarla? Jang Yunke, e perché hai portato Suyumo qui? Qui non siete i benvenuti. E Jin Shanshan è mia figlia. La nonna di suo marito è malata. Non posso venire a trovare i parenti. Esatto, Sia. La nonna mi ha sempre voluto bene. Perché non possiamo venire a vederla? Troppa gentilezza. Aspetta. Il loro vero scopo questa volta è confermare se la nonna è davvero avvelenata. Quelli che hanno tentato di uccidere la nonna sono loro 4. San Yawen. Come fai a sapere che la nonna è avvelenata? Forse. L'avvelenamento della nonna è opera vostra. Di cosa stai parlando? La nonna è anche mia nonna. Anche se preferisce te, non potrei mai cercare di ucciderla. Esatto. La bisnonna ci ha già cacciati di casa. Quando avremmo avuto l'occasione di avvicinarci. Forse Shan si sbagliava questa volta. Direttore Zan, abbiamo trovato chi ha avvelenato la signora anziana. Chi? Siete stati voi 4 ad avvelenare la nonna? E se anche fosse, agli occhi della nonna, esisti solo tu, nipote. Se non avessi usato qualche mezzo, il potere di gestione della famiglia Zan, come potrebbe essere nelle mie mani? L'antenato della famiglia Zan ha delle regole. Il gioiello di Giada della famiglia Zan. In mano a chi è? Quello è il capofamiglia. Ora è nelle mani di mia madre. Avete anche rubato il gioiello del capofamiglia? Esatto. Ora, io sono il capofamiglia della famiglia Zan. Se avete un po' di buon senso, preparatevi a darmi tutto. Zan Yawen. Consegnami subito il gioiello e l'antidoto, altrimenti. Vi schiaccerò tutti e 4 nel muro, tanto che non riuscirete a staccarvi. San Ersao, risparmiati la fatica. Il veleno che ha la vecchia signora è incurabile. Tra mezz'ora, la vecchia tirerà le cuoia. Suyumo! Donna velenosa. Jin undicesimo, stai zitta. Ti dico, appena la vecchia signora Zan muore, senza la protezione della famiglia Zan, la vostra famiglia Jin sarà anche nostra. Tu, Dove dottore che ti ho detto di cercare? Sbrigati. Subito, signor Zan, lo cerco di nuovo. non sprecare energie. La vecchia signora è spacciata. Zan Junyao, quello che devi fare ora non è cercare un dottore, Ma preparare il funerale. Piccolo dio della ricchezza, ecco la mia nota spese. Questa non va bene. Guarda qui. Piccolo dio della ricchezza. Questo è il dandy concentrato di 100 erbe. Può curare la maggior parte dei veleni e malattie strane del mondo. Chi dice che il veleno della nonna è incurabile? La mia medicina può curare il veleno della nonna. puoi salvarla? Jin Shanshan, tu, ragazza di campagna, probabilmente non conosci nemmeno tutti gli organi interni, vero? Esatto. Da dove hai tirato fuori questa vecchia bottiglia di giada? E osi dire che può curare il veleno della bisnonna? Probabilmente è una pallina di fango presa Da qualche contadino, e vieni qui a fare la spaccona. Dico, Jin Shanshan, sei semplicemente assurda. Se questa medicina funziona o no, proviamola e lo scopriremo. Shan, lo so, che hai buone intenzioni, ma la nonna in queste condizioni non può permettersi di provare medicine. Shanshan, tieniti le medicine. Semmai, in un momento come questo, non è il momento di fare gli eroi. Sì, Shanshan, capisco come ti senti. Ma l'avvelenamento della signora è estremamente raro e strano. Persino il nostro team medico d'élite cinese. È impotente. Juniao, mamma, la situazione della nonna è critica. Invece di guardarla, soffrire così, meglio provare il suo rimedio. Va bene. Presto. Fate i finti. Voi aspettate e vedrete. Guardate come le pillole scadenti di Jin Shanshan Accelereranno la fine della signora. Allora, l'assassina della signora sarai tu. La nonna si è svegliata. Nonna, Mamma, Come ha fatto a risorgere? È davvero viva. Che pillole sono? Cosa mi è successo? Perché siete tutti qui? Nipote,
Finalmente ti sei svegliata. Mamma, ci hai spaventati a morte. Meglio così, svegliata. Vieni. Mamma, guardati allo specchio. I miei capelli sono diventati tutti neri. Mamma, lasciami controllarle il polso. Il polso è stabile, l'energia vitale è abbondante. La signora non solo è guarita, ma le sue condizioni fisiche ora Sono migliori di prima dell'avvelenamento. Shan Shan, che medicina hai usato? L'effetto è quasi come una risurrezione. Certo che sì. Shan Shan, sei incredibile. No. Perché i suoi capelli sono diventati neri. È un mostro. Impossibile. Tsuyumo, non avevi detto che questo veleno, una volta ingerito, è letale, senza antidoto? Mi stavi mentendo? Non lo so neanch'io. Silenzio. Jin Shan Shan, cosa diavolo hai dato alla signora? Perché è successo questo? Sarà stato il tuo farmaco. Non toccare mia madre. Cosa c'entro io? Hai osato colpire mia madre. Te la sei cercata. Fermatevi. Zhang Yawen, Shen Chen, Suyumo, Zhang Yunke, voi 4 siete sospettati di avvelenamento, lesioni personali intenzionali, appropriazione indebita di ingenti somme di denaro, frode commerciale e altri crimini. Siete in arresto. Andiamo. Non arrestatemi. Fermi. Il mio pendente di giada. Lasciatemi andare. Sono io il capo della famiglia Zhan. Oggi è la vigilia del Capodanno, la notte della riunione familiare, un momento di passaggio tra vecchio e nuovo. Giunyao. Oggi tua nonna ti trasmetterà ufficialmente. La posizione di capo della famiglia Zhan. Va bene. Spero che in futuro, rispettando gli insegnamenti degli antenati, guiderai la famiglia Zhan Verso nuove glorie. Grazie, nonna. Non deluderò le aspettative della famiglia. Proteggerò la famiglia. In occasione del nuovo anno, auguro a tutti che tutto proceda liscio. In pace e felicità. Bene, buon anno. Facciamo un brindisi. Che succede? Il vino non ti piace? Zhang Juniao. Sono incinta. Cosa dici? Davvero? Sei davvero incinta? Cosa? Incinta? Oh, avrò un pronipote. Ah. Shan Shan, dici sul serio? Vieni, lascia che la mamma ti controlli il polso. È davvero il polso di una gravidanza. Oh, ah, Shan Shan, diventerai mamma. Oh, la famiglia Zhan avrà un erede. Il capofamiglia succede. E un nuovo arrivo in famiglia. È una doppia benedizione. A proposito, penso che la stanza est, quella soleggiata, sia la migliore, da tenere come camera del bambino. Bene. Fratello, devi organizzare per mia cognata un matrimonio grandioso. Va bene. Ah, a proposito, l'ospedale, la stanza per il parto, è pronta. Il bambino deve essere intelligente come sua sorella. E bello come suo cognato. Shan Shan. Ti amo. Invecchieremo insieme, mai separati. Piccolo dio della ricchezza, Jin Shan Shan. Il tempo della tua prova terrena è finito. Preparati. Ritorno al Palazzo Celeste per il resoconto. Accidenti. Regina Madre, la sua gestione del Lago delle Gemme è virtuosa. Un brindisi in suo onore. Il termine per il tirocinio terreno della dea minore della ricchezza è scaduto. Tutti gli immortali si preparino immediatamente per accogliere il ritorno della dea minore della ricchezza. Vecchio Zhao, guarda che mossa geniale ho fatto. Cosa hai detto? Non sento. Questo nettare divino è troppo forte, mi ha fatto fischiare le orecchie. Le procedure di riaccompagnamento, senza un immortale a supervisionare, potrebbero andare storte. Regina Madre, è giunto il momento del ritorno della dea minore della ricchezza. Ma nessun immortale risponde. Se le procedure di riaccompagnamento tardano, rischiamo di mancare l'ora propizia. Prego vostra maestà di dare istruzioni. Perché farla tornare? Quella piccola tirchia. Sa solo bloccare le mie richieste di rimborso. Mi dà fastidio. Regina Madre, allora la sua intenzione è...
Trasmetti il mio editto divino, la dea minore della ricchezza, Jin Shan Shan. Sebbene il termine del suo tirocinio sia scaduto, considerati i meriti accumulati nel mondo mortale, beneficiando 2 clan, le è concesso di rimanere nel mondo mortale per sperimentarne le gioie e i dolori. Vada a vivere una vita d'amore con quel giovane Zan. Alto. Regina madre, questo è conforme ai regolamenti celesti. Se dico io che lo è, sbrigati. Altrimenti ti trattengo lo stipendio per 100 anni. Sì, vado subito a trasmettere l'ordine. Vai. La regina madre è saggia. Non è possibile. La mia bella vita è appena iniziata. Un marito bellissimo con gli addominali. Non ho ancora finito di toccarli. Sarebbe un peccato tornare. Dea minore della ricchezza. Trasmetto il nuovo editto della regina madre dell'Occidente. Ti è concesso di rimanere nel mondo mortale, sperimentando nascita, vecchiaia, malattia e morte, e di vivere una vita d'amore con San Juniao. La regina madre dice che posso restare? Shan Shan, cosa dicevi? Nien, dicevo che poter passare il resto della mia vita con te. È una cosa speciale, specialmente felice. Shan Shan, ti amo. Spero che in futuro condividiamo il resto della nostra vita, insieme fino a capelli bianchi. La dea minore della ricchezza e San Juniao sono un'unione benedetta dal cielo. Il legame è più solido. Dea minore della ricchezza, vi auguro felicità e amore, insieme fino alla vecchiaia. Ti auguro una vita di pace, gioia e una casa piena di figli e nipoti. In questo momento di passaggio tra vecchio e nuovo. Che tutti gli innamorati sotto il cielo possano unirsi. Che in ogni casa il focolare sia sempre caldo, con vestiti e cibo in abbondanza. Vi auguro un anno del cavallo fortunato, che tutto proceda liscio. Salute perpetua alla famiglia. Buon anno.